Ferre, la scorsa volta ci siamo dovuti sfidare uno contro l'altro per vedere chi sarebbe riuscito a prendere più diamanti Questa volta ci tocca collaborare perché dovremo affrontare qualcosa che per molti viene reputato impossibile Sopravvivere ad una notte con la luna rossa Non è luna rossa, è luna di sangue No, è luna rossa, è la blood moon, hai ragione, in effetti è di sangue Perché è rossa e ti stai confondendo, ma è la luna di sangue Io volevo fare una bella presentazione e l'ho sbagliata Lo so, come sempre, Stef, sono una persona terribile In ogni caso sarà difficilissimo e se non collaboreremo non ce la faremo mai In ogni caso abbiamo anche un equipaggiamento fortissimo e temo che non basterà lo stesso a sopravvivere Perché arriveranno centinaia di mob E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E sono Stef, che sto giocando a Minecraft E oggi siamo qui prontissimi ad affrontare l'episodio più difficile di sempre di Minecraft Ovvero dovremmo affrontare la blood moon, la luna di sangue, Stef E io ho un po' di paura, ce l'ho Anche io, no? Io te lo dico chiedendo, non me la sto facendo sotto Perché allora, io ho provato che cosa vuol dire questa luna di sangue, luna rossa Come la vogliamo chiamare ed è terribile, Stef Lo so C'è un qualcosa che tu non hai mai visto in tutta la tua vita, te lo dico Lo so Per di più la luna diventerà davvero rossa e tutto sarà rosso Il cielo diventerà rosso Il mondo sarà rosso La luce sarà rossa E i mob compariranno ovunque Sarà difficile E oltretutto non si può neanche barare Perché abbiamo messo i letti qui per dimostrarlo Non si potrà dormire quando è in atto la luna del sangue, Stef Quindi non puoi neanche dire Ah, se va male dormo e la faccio passare Prendiamo tutto quello che abbiamo preparato Ovviamente tutto indiamante nella speranza che possa darci una mano Qualche Golden Apple per i momenti più difficili Ma secondo me li finiremo molto in fretta Per i momenti di disperazione, Stef Il sole sta tramontando, Fere Lo vedi, Stef? Sta scendendo piano piano E così scenderà anche la nostra vita, Stef Te lo dico Te lo dico Allora, se sta tramontando da quella parte Noi dalla parte opposta dovremmo poi iniziare a vedere la luna rossa Fra un pochettino da lì sbucherà una piccola luna e sarà rossa E allora i guai inizieranno Ok, ok, allora vediamo a che punto è il sole Eh, manca ancora un po' per nostra fortuna No, sta andando, è veloce, veloce Ciao mucche, godetevi questo momento perché fra poco comparirà l'inferno Finirà male anche per voi Sì, sì, ci passate anche voi Rintanarvi sottoterra, cioè il più lontano possibile No, ma loro pensano di stare tranquille qua Ma no, non funziona Hai letto, Stef? The blood moon is rising Vedi il sole, il sole che tramonta Quindi tra poco la dovremmo vedere Da questo lato, giusto? Sì, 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 sì La vedi, Stef? Sì, bene Ok, sta iniziando Allora, questo è solo l'inizio, Stef Come vedi, non è ancora diventato del tutto rosso Però è una buona cosa Allora, per adesso restiamo dentro il recinto Per vedere un pochettino quanto siamo disperati Esatto Poi saremo obbligati ad andare anche in giro Però partiamo da casa nostra dentro il nostro recintino E vediamo un po' cosa succede Ciao Bucca, mi dispiace, hai visto? Ci sono già una roba qua Cento mob Ciao zombie Tu sei soltanto il primo Ma mi sa che sarete in tanti, vero? Eh, ma hai visto davanti a noi che cos'è? Cioè, hai notato? E poi si intende a diventare tutto rosso Inizio a avere ansia Sì, sì, sì Il nostro obiettivo ovviamente è quello di sopravvivere per tutta la notte E la domanda è Ci riusciremo? Allora, tecnicamente Io ti dico già Oddio, oddio Oddio, andatevere Oddio No, Stef, sta già diventando Io volevo dire una cosa molto importante Ma non riesco a parlare in questo momento Ok, dimmi, dimmi, dimmi Volevo dire che tecnicamente all'alba Tutti i mostri che sono sponati con la luna del sangue Dovranno sparire Esatto Quindi noi dovremmo resistere fino all'alba più precisamente Mangiati una mela dorata Fai un gradino E andiamo Puoi andare all'attacco No, ci sono i recinti, Stef Ho messo Eh, pazienza Ho messo gli sporchi Ferre, c'è un creeper Vado, vado, vado No, non ci fa rispondere Ti prego Ti prego La base no Ok, vieni da questa parte Ok, aspetta, l'uccido L'uccido Va bene, Ferre Ce l'ho fatta Oh mio Dio, c'è troppa gente Oh mio Dio, di sensere troppi Ciao E poi quanti creeper ci fanno No Non farlo esplodere, Stef Non è esploso Tutto a posto Ci ho dei piccoli zombie Stef, no, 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 no Ok, è esploso No, non puoi tornare in casa Sì, che torno Non vale Nessuno ha detto che dovevamo stare fuori Abbiamo costruito un rifugio per un... No, Stef, sono troppi Sono troppi, Stef Vai, ce la facciamo Ce la facciamo Non ti stanno uccidendo O sì? Mi stanno uccidendo Davvero? Eh, più o meno Ma quanti sono in effetti? Eh, te l'ho detto, cavolo Accidenti a te ci sono i piccoli I piccoli corrono come dei disperati E non riesci a prenderli Perché sono piccoli Spera No, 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 no Non è stata una buona idea questo video Non è stata una buona idea Stef, aiutami Accidenti a te Fammi entrare in casa Fammi entrare in casa Eh, vattene in casa allora, vai Dietro il recinto Oh Ok Occhio al piccolino Sì, ma non basta Perché comunque ti picchiano Ti picchiano lo stesso E corrono Sono pazzi Lo so, ma qua ne spawnano meno Perché appunto ci sono Almeno un po' di torce Ah, mi metto qui davanti Qui sopra Ehi, da attaccarmi Mi uccido Ma, cioè, a me stanno spingendo Da un lato all'altro Anche a me Comunque dai, armature in diamante E Golden Apple Almeno si sopravvive Mettiamola così Secondo me Sì, a parte che c'è Uno stregone Che mi ha avvelenato Ucciso Te lo stavo per dire Stef Ti hanno ucciso Te lo stavo per dire Quanto siamo durati? Non so che ora sia di preciso Ma qualche minuto Aspetta, basta che guardo Verso l'alto Aspetta un attimo È più o meno metà notte Se durate a fare Come faccio a tornare, Stef? Come faccio? Non lo so, per aiuto Li stai distrendo tu Oh mio Dio, mio Dio, mio Dio Mi chiudo in casa Mi chiudo in casa Mi chiudo in casa Ho bisogno No, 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 Witch Non voglio fare la sua stesa fine Muori Non mi tirare la pozione Ti prego Ok, l'ho stesa Perfetto Perfetto, perfetto Aiuto Ci sono scheletri Hai preso tu le mie cose? Non credo, Fede Sono qua Le devo recuperare Prese? Le recupero Più o meno Riusci a tornare in casa? Sì, sì, sì Ti prego, muoviti Vado dentro casa Arrivo Arrivo anche io Anche qui dentro la luce è rossa Allora, non ho recuperato tutto Ho recuperato un elmetto La spada Un piccone La pala Utilissima la pala Certo, Stef Hai un po' di cibo da darmi Non l'ho trovato il mio Aspetta che mangio Tieni, Fede Grazie Le Golden Apple ce le hai O hai perso anche quelle? No, ce le ho, ce le ho Non ho recuperato tutto Buona parte Perché stai come Allora, credo di avere il tuo arco Ok Perfetto Le frecce ce le hai? Eh, sì No Anzi Sì, ne ho altre 64 Quindi per ora bastano Ok, perfetto Sei pronta? No Ma è solo quel pezzo di armatura? Eh sì Ah no, aspetta Ho trovato anche questi Ok, perché Ok, non sei messa molto bene È andata così Andiamo, dai Sei pronta? Sì, andiamo Mangiati una mela, va Ok Corriamo dritti questa volta Va bene? No Dritti per dritti No, dai, Stef Sì, sì, Fede Stiamo in casa No, no, Fede 3, 2, 1 Corri Vai, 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 vai Corri, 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 corri Al mio stop Ci dobbiamo fermare E affrontarli No, no A forse ci fermano loro picchiandoci Continua a correre Steph, sei andato nel mezzo di Steph, sei troppo al centro E poi mi stanno sbalzando Da una parte all'altra Lo so Non riesco a raggiungerti Con questa luce rossa Non ti vedo Ecco ti Mi vedi? Ecco ti Ok, bene, stiamo circondati Faccio esplodere un creeper Così Magari Li stendo al posto nostro No, Steph Mi fai morire Mi fai morire Guardate cosa sta succedendo È impossibile Ok, Fede è morta Fede ci penso io a sopravvivere Lo sai che sono Nato per questo genere di sfide Li sto facendo esplodere tramite i creeper Sto sfruttando i creeper A mio vantaggio Continuate ad esplodere Ok Ok, ok Ce la sto facendo a sopravvivere Oh mio Dio Oh mio Dio che male Oh mio Dio che male Oh mio Dio che male Sono in mezzo Al disastro A continuare a sopravvivere Ci hanno distrutto casa Davvero? Oppure? Stanno continuando ad esplodere dentro la nostra casa E non riesco neanche a rientrarsi Cioè come faccio? Non lo so Mi dici più o meno come è messa la luce? Perché Cioè Dov'è la luna adesso? È in alto In alto Al centro Oh mio Dio Ancora? Cioè quindi manca un sacco per l'alba? Sì Sì, sì Manca tantissimo No guardate qua Fare guarda il mio schermo Guarda il mio Non posso Non posso in questo momento Vorrei ma non posso Mi dispiace Muori Muori Ok Devo stare calmo Devo stare calmo Devo stare calmo Non è ancora il momento Anzi sì Sì Io non ce la faccio più Basta Sì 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 Basta Resisto io per te Te lo prometto Guarda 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 Vedi? Guarda con ti zambico dietro E un party Io non torno più in vita Rimango morta No Fede dai No no rimango morta Rimango morta totale Ma dovevamo collaborare No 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 Era una sfida da fare insieme Cioè a te è piaciuta questa sfida A me non piace per niente Quindi arrangati Non so che dirti Ma è figo È divertente Cioè è un po' estremo Devo essere sicuro Molto Molto Però è una figata pazzesca Guarda forse ho raccolto anche qualche tua mela Magari Ne approfitto Aia Sto continuando ad esplodere con i creeper Allora io mi sa Che per tornare a giocare Mi metto un attimino in game mode E mi ridò un po' di armatura Ok Quindi solo per questo motivo Mi ridò Vai Fede Secondo me non manca troppo Secondo me non manca troppo Eh lo so Cioè probabilmente Neanche se ti metti con dieci persone Riesci a superare questa cosa Ma guarda che ce la sto facendo Quindi non capisco perché Mi stai portando sfiga No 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 Ecco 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 Sono caduto in un fossato E mi hanno avvelenato Sto morendo Sto morendo Sto morendo Sto morendo La witch È la cosa peggiore di tutte Allora Che succede? Sta Come si dice? Tramontando la luna Non mi viene Non devo morire adesso Ho mangiato una golden apple Non devo morire adesso Scappo un po' Scappo un po' Scappo un po' Allora io ti guardo Perché in effetti Adesso voglio vedere Com'è che te la cavi Dato che io sono morta Tu comunque sei in vita Dove sei? Dove sei? Mangio? Ok Ecco ti Sono girato e mi ha espresso un creeper Mi vedi? Ti osservo dai Sì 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 Ormai non ha senso che io Non lo so Ce la puoi fare Ce la puoi fare Lo so Ho notato che Vedi che sta schiarendo Sì ho notato Arriva l'alba Steph Corri Manca poco Oh mio dio Oh mio dio Guardate che casino Che c'è in questo momento Ma povero Steph Creeper puoi esplodere Ma povero Steph Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Ce la fai È l'alba Steph Ho notato Sta svanendo Sta svanendo Ok guardate quanti sono Ora che c'è luce Guardate quanti sono Devo correre Creeper Creeper No Quanto gente Mamma mia Mamma mia Lì c'è una witch Mangio Sì vabbè Sì vabbè Non è possibile È una bella festa Steph Ti stai divertendo Moltissimo Molto vero È al limite del ridicolo Vai Creeper Continuato ad esplodere Cavolo ma quando scompaiono Non ne ho idea Dovrebbero scomparire Cioè già era scritto Che all'alba Dovrebbero scomparire Eppure stiamo all'alba E sono ancora qui Ok stanno prendendo fuoco Stanno prendendo fuoco Eh almeno quello sì Ok Però non scompaiono Steph Fere mi hai imbrogliato Ma non ti ho imbrogliato Io Hai imbrogliato la mod Fere Allora tu praticamente Dovevi modificarla Ok E mettere Appunto attivare La possibilità Che loro sparissero All'alba Io l'ho fatto Ma non funziona Chiaramente non funziona Ma aiuto Esplodente Creeper Ok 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 Ma sai guarda Ti dirò Stanno morendo Beh sì Stanno morendo Però tecnicamente Dovevano scomparire totalmente Vabbè Stanno morendo Allora Dicevo che Facciamo il riepilogo Ok Tu sei sopravvissuto Io no E siccome Tuire alla fine Non aveva senso aiutarti Contando che ero morta Scusate Guardate un attimo Le mie fricce Eh non si è messo bene No Non mi era accorto Non mi era accorto Di essere messo così male Sì quindi Io ce l'ho fatta Giusto in morte a quattro volte Giusto Tre quattro volte Comunque Più o meno sì È stato molto piacevole È molto bello Ok allora Quindi Diciamo così Si può sopravvivere Con tanto equipaggiamento Però Non è propriamente facile E magari con un rifugio Molto molto migliore Secondo me Eh l'hanno fatto esplodere È normale Loro si buttano addossate E lo fanno esplodere Quindi Però Ci vorrebbe qualcosa di più resistente Non ha neanche un buco Cioè l'entrata è tutta esplosa Però di fatto la casa ha resistito È stato Sì sì È un bel rifugio Perché se è giusto Lasciateci un bel like E se è la prima volta Che vi ho avuto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao